Silvio è di una bontà, di una generosità, io penso che tutti lo dicano, è forse l'unico. Sono uno che è stato povero, che si è costruito da solo, si interessa del calcio, ama la vita, ama divertirsi. Se fossi nato nell'Arabia Saudita avrei fatto lo sceicco, se fossi nato a Treviso mi sarei chiamato Berluscon, se fossi nato a Napoli mi sarei chiamato Berluscon. Silvio, ma beh perché non mi figli, maledetto! Punto primo sono simpatico, no? Punto secondo ho un po' di grano, si sa. Punto terzo la leggenda dice che ci so fare. Senta col naso, è odore di santità. Qui c'è un torero che non ha paura di niente e di nessuno. Sciarma, questione di sciarma. In casa mia entrano soltanto persone, per bene si comportano soprattutto correttamente. Non si vedrà mai una fotografia di Silvio che è in giro con le donne o altro. Sono invincibile.